Tiepido abbraccio di luce che indori il capo, le spalle, a mezzo secolo e oltre riesci a scaldarle nonostante la mia diffidenza, l'innata indifferenza per le cose scontate, da sempre ostentata. Da sempre mi sogno leggera, un grammo di materia nella solida armatura, col mio passo svettante e un ramo di mimosa al vento. Son io, lo sento, leonessa ruggente, che perde colpi sistematicamente. La vita si allenta, si restringono i palcoscenici delle apparenze. Mi addentro negli orizzonti profondi del mare dell'anima. Perdermi non mi dispiace. Mi piace il torrente che osa ancorare il presente alla minuscola certezza del niente, schiacciando passato e futuro contro il muro dell'inesistente. Niente paura. Ancora una volta il mio umile amico mi insegna come si vive, accasciato in un angolo del patio assolato passivamente, abbeverandosi al tiepido raggio del sole di maggio.